ragazzi e benvenuti in questo nuovissimo video. Oggi siamo in cucina con nonna Liu, un nuovo episodio, perché oggi facciamo una cosa speciale. Facciamo fritto. Guardate che roba. Già pronto un pochino, a me mi viene proprio l'acquolina. E adesso la signora nonna Liu ci spiegherà come ha fatto a prepararli, mentre prepara anche altre cose. Buongiorno. Allora, il petto di pollo croccante, un petto di pollo si taglia a pezzettini, si infarina nella farina bianca, poi a parte si sbatte un uovo con un po' d'acqua gassata, sale e pepe, e in un altro piattino si mettono dei cornflakes e si schiacciano con le mani, questi. Poi si infarina il pollo nella farina bianca, si passa nell'uovo sbattuto, dopodiché si mette nel forno. E guardate qua che roba, adesso un messaggio uno. Sentiamo com'è. È buonissimo, no? Assaggialo perché brucia un pochino, però guarda, sono appena usciti. Però buonissimo. Anche questo si può rimettere nel rapporto di dentro. Non so come va messo. Guarda, Sì, lo puoi rimettere. così passa per giallo. Chiudilo. Fate questa piccola interruzione. Adesso lo finisco. Sì, anche voi la liscia ma via. Buonissimo. Una delizia. Sì, dopo quando si fredderà potrò mangiarlo. Te l'ho detto. Adesso stiamo apparecchiando la tavola, vero nonna? Sì. Ragazzi, adesso assaggiamo. Quando mi arrabbio. È buonissimo. Quando so che mi arrabbio, È buonissimo. Questa cosa va. Ma io mi devo pigliare sempre. allora lì è un casino. Ma io quindi tutti i giorni mi incazzo anch'io. Tutti i giorni lavoro. Ma sto registrando un video. Stiamo di Bologna. È un canale family friendly. Questo non è bravo, è un'altra categoria. Questo fa un altro mestiere. È un canale family friendly. Non si possono dire le parolacce. No. Sì. Almeno. Non rimango. Se no io mi mettevo a fare tutta questa roba. Se saranno noi facevo l'insalata. Ora ho detto, se voi Abbiamo messo tutto, ragazzi. Ci abbiamo il tavolino pronto. Intanto lasciate un bellissimo like e un'iscrizione a questo canale YouTube. Mini nuggets. Grande. Questi lo mandano in Inghilterra e basta. o non era quello grande. Ok, andiamo. Te che telefono hai in mano? Che non è neanche subito. Vai, eccola. Vai, pigliare l'occasione. Dai. Oh, e mi ha chiamato quelle dei pompieri. Ciao. Ciao mamma, ciao babbo. La pasta. C'è poi una Sì che lo faccio vedere. No, tutta la pentola. Tutta la pentola. la pentola, vai, vieni. Assaggiamo cucina con nonna Liu. Io sono Alessandro Luisi. Ci sta. Dobbiamo assaggiare. Non si sente tanto. E se ne aggiungessimo un po' di più? Sì. Posso aggiungere una pallina di ragù? Buono.
Secondo me... Sì, secondo me 10 per oggi. Se lo vuoi il formaggio? Sì, 10 ci sta. Buffo. Tratti da te. Va bene. A Londra piove. Guardate ragazzi. Fa anche freddo, con tutti vestiti da inverno. Infatti. Ma poi non suderanno neanche. Secondo me sudano. Sì, c'è una cucina da cappello, non sudano. Adesso assaggiamolo con il formaggio. Del formaggio. Il formaggio piace a tutti. Sembra anche se messo gli occhiali, con il sopra degli occhiali una corona. Guarda là, carrozza. Carrozza d'oro. Mamma mia. Ridete, tanto pagate i vostri soldi. Francio, ho trovato questi della mamma. Veramente buono. Voto 10. Ci Tieni, sta. Capito che ti ho dato 10. 10 è un voto altissimo. Massimo. Tieni, qui la vedi. Adesso mi finisco tutta. Oh. Pronto? Più ne rimane al nonno. No? Buono comunque. Questo piatto 10 ci sta. Voto perfetto. Adesso dobbiamo assaggiare i funghi. Anche se non lo so. Non li mangiate tutte volte. Vabbè, e poi il fritto che darò il voto finale. Che sapete già qual è perché do tutto 10. Vabbè. Questo è il momento dei fritti. Prendiamo il ketchup, la maionese. Prendiamo la ciotolina per fare proprio le salsine. Quella che conosce tutto l'universo. Che roba. Ma fa acqua. No, adesso mi si bagna. No, ma non è l'acqua, vieni da me. È questa, si è diviso. Ma si è bagnato tutto. Che Dammi il cucchiaino. Dio, che schifo. Mi viene da vomitare, ma vomitare. Perché fai questo? Via. Abbiamo finito di pranzare. Allora, la salsa era venuta un po'. Insomma, ci siamo capiti. Poi, insomma, alla fine non l'ho mangiata. L'ho inzuppata un pochino. Erano buonissimi nuggets, se così si possono chiamare. E secondo me bisogna preparare il servizio da telegiornale super fighissimo, serie A. Prendiamo questo, mettiamolo qui. Prendo la fotocamera, ho fatto. Colleghiamo le cuffie. Secondo. Adesso prepariamo tutto appoggiando le cuffie qui da una parte. Devo appoggiarle da una parte, raga. Dove cavolo le posso appoggiare? Sulle bottiglie forse, però non riuscirò mai a trovare. No, bisogna cambiare area. Andiamo al tavolino del telegiornale. Secondo me quello che ho mangiato oggi, quel fritto, era molto più buono addirittura di quello del KFC che ho assaggiato. Era buonissimo. Andate anche voi al ristorante da Nonna Liu. Scusate.
questo video termina qui, lasciate un bellissimo like e un'iscrizione al canale, magari raggiungiamo anche i 15 iscritti, dai, ce la possiamo fare. Questo video termina qui, lasciate un bellissimo like e un'iscrizione a questo canale, da me è tutto, ciao!